Questa è quella che mi ha fatto salire l'altra volta, è quella che mi ha fatto salire l'altra volta, amiciato, oi dia. Aiuto, aiuto! Vai Lele, uccidi, uccidi! Uccidi, uccidi! Uccidi, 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 uccidi! Più bello di così, cosa vuoi? Vi vedo, eh! Ma te, non devi esagerare, eh! Immagino di fare pietra! Lo sai, no? Eh sì, lo so! Divelo, divelo! Eh, ma lei va da sola, eh! Cacchio, almeno qua boschi puliti belli belli belli, cacchio! Ma belli!